Sindaco Billington! Sono solo Billington ora, do-dotti. Ma essere il sindaco Billington è il tuo sogno. Non devi affatto rinunciarci. Ma io sono un giocattolo rotto. Un giocattolo rotto non può fare il sindaco. Non sei un giocattolo rotto. Ci sono giocattoli e bambini che hanno bisogno di aiuto per parlare. Può capitare. Ma tu non hai niente di rotto. Ma-ma-ma-davvero? Arrivo! Cavalcolonda, attenti! Oh! Stai bene? No, così non va. Non posso surfare con così tante bolle. Non era... non era questo che avevo in mente per lago bagnetto. Per tutte le bolle bollicinose. Che sta succedendo? Posso spiegarvi, ma... Prima abbiamo bisogno di aiuto e di un vero sindaco. Squittino credeva che saresti stato tu il nostro sindaco. Certo che lo sarà! Abbiamo super bisogno di te. È vero. Temo proprio di non essere molto bravo a fare le veci del sindaco. Sapone. Visto, sindaco Billington? Pelusce Landi ha bisogno di un bravo sindaco. Qualcuno che sappia cosa deve fare. Qualcuno come te. Tu vuoi dire che posso ancora fare il sindaco? Anche con la... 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 di sicuro hai il mio voto. E anche il mio. Io sono con te. Pure io. Fare il... il sindaco è il mio sogno più... più... più grande. E se tu puoi davvero aiutarmi, io ci... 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 ci proverò. Bene, signor sindaco. Adesso fa un respiro profondo. E ora... devi aprire e chiudere il becco. Così. Questo mi aiuterà. Devi rilassarti. Scrollati come se avessi le ciliegie nel cilindro. Su, muovi le braccia. E anche la coda. Se ne hai una. Questo... questo... questo lo so fare. Sai, io credo di sentirmi più... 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 rilassato. Sei pronta a riprovare il discorso? Mi raccomando, con calma e senza fretta. Cittadini di Pelusalandia. In... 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 qualità di sindaco... di... di... di questa... di questa... Lo diremo con te. Tutti insieme. Cittadini di Pelusalandia. In qualità di sindaco di questa grande città giocattolo... Sarà per me un onore servire i... i miei amici e tutti... tutti voi. Pro... prometto di rendere questa città una... co... co... comunità migliore. Un posto... me... migliore per giocare. Una casa... migliore per... per tutti quanti. Mi sento... no... no... lo so. Dotti... c'è... c'è ancora qualcosa che non va. Era un discorso perfetto. Come parli non è importante. Anche se hai la balbuzie. La cosa importante è far sentire la tua voce. Ci sono cose che dirai... Non farti fermare... Forza dai... Le devi raccontare... Signor sindaco... Perché le fai sboccare... Col tuo amore... Ci emozionerai... Con quello che dirai... Le cose che ti detterà il cuore... È tutto l'importante... Signor sindaco... Tutti capiranno il tuo valore... Di la verità... La gente applaudirà... Le cose che ti detterà il cuore... Le cose che ti detterà il cuore... Adesso... adesso so cos'è importante. Posso farcela, Dotti. Sono... sono pronto a fare il mio... discorso. Ne sei sicuro? Ma... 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 hai stato tanto sicuro. Dottoressa Peluche... A Disney Junior.